Al mio compagno di vita Quanta fatica, amore mio Abbiamo percorso strade Scelto direzioni Lottato e urlato Luce, ragione e cuore Sudore e lacrime Sorrisi e risate Ci siamo scelti O forse casualmente incontrati Abbracciati e immobili In una giacca a vento Scintille di luce Rimaste negli occhi Attorno a noi, pura energia Quante deviazioni sulla strada Ragionate insieme E poi seguite Necessità Parola che ancora sanguina Scelte sofferte ma in fondo condivise Ti amerò Finché avrò tempo ed anche oltre Anime Che non si dimenticheranno mai Troppe parole Faticano a giungere tutte insieme Difficile descriverci Niente logica Solo puro amore Che non si dimenticheranno mai Che non si dimenticheranno mai